Come sei ama? Antonio Montana E tu? Tu come ti chiami? Giocando con qualche bambola Sono un criminale amico E non sono neanche un ladro Io sono Tony Montana Un prigioniero politico Mi sguattro, struzzo Perché io distacco quella testa di me La faccio la donna di giusto Ehi, tanta cosa Stacca, stacca Stacca Non mi ci chiami, sguattro Non mi hai capito? Vaffanculo Io mi prendo tutto quello che posso E cos'è che puoi prenderti? Il mondo, Chico E tutto quello che c'è dentro E questo paese Devi fare la grana prima E quando hai fatto la grana C'hai anche il potere E quando hai il potere Allora c'è pure le donne